che fai? fai la monella? vai a prendere la bambola. vai a prendere. vai a prendere la bambola. vai a prendere la bambola. balla con la bambola. balla baby, baby balla, babi babi. data data baby baby, 1, 2, 3, 1, 2, 3, pausa, 1, 2, 3, pausa, balla baby, balla baby, 1, 2, 3, pausa, dai, balla tu. balla baby, balla baby, baby, baby in inglese vuol dire bimba, balla bimba, ma non in mezzo le gambe, falla ballare con le mani e i piedi per terra, così qua sul tavolo. balla baby. fai fare i giretti veloci, mamma che sei brava. balla baby. balla baby. però no, ecco, bimba. brava, brava. piano piano pure. balla baby. ci mettiamo la musica pure. dai, bimba, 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 bimba. ma non in mezzo!